Cerchio Medianico K La via mistica Altissimo Signore, che tutto sostieni e trascendi, Tu sei la mia vera natura, onnipervadente e assoluta. Io circoscrivo la mia onnipresenza, circoscrivo la mia vera natura, credendomi povero, piccolo, limitato. E Tu invece sei in me e dai a me l'universo perché io ne faccia la Tua immagine, la Tua effigie e renda testimonianza di Te in esso e perché esso stesso divenga il Tuo trono posto in me davanti a tutti i miei simili. O Signore, che nel momento della prova io tutto questo comprenda e se il dolore è forte io chini la testa, macchinandola io dica grazie, grazie o Padre perché vuoi farmi comprendere che Tu solo sei la mia vera natura che la mia personalità è illusoria che la mia materialità è illusoria e che questo dolore è solo un senso un segno, un aspetto della Tua esistenza. Tu non sei separato dal mio dolore Tu soffri con me, in me, per me e fai di questo dolore l'ennesima manifestazione della Tua completezza e della Tua grandezza che non riesco né a pensare né a concepire né a condividere e che io negli altri ritrovi tutto questo che nel loro essere limitato e circoscritto io veda l'infinito l'assoluto essere Amen